La meraviglia è vicina, stamattina in reggiseno, ma senza poter dire, nella luce della finestra è ribella. Sono entrato nella stanza e mi hai detto, sono mezza nuda, lo vedo, ti ho risposto, e hai riso, e hai sorriso, e hai riso, e hai sorriso perché sai che non è scontato, non è mai scontato che si vedano le cose. Poi ti sei vestita e sei uscita nella neve, la neve di quest'ultimo giorno di ferraio, e nel tragitto fino a dove la vuoi mi hai mandato un MMS e poi un altro ancora, con paesaggi di neve, meravigliosi. Gli altri forse imprecavano e slittavano e dicevano che tempo di merda, ma noi, le meraviglie vicine, ci piace vederle e farci vedere. Noi non perdiamo il tempo, noi non perdiamo nessun tempo, mai.